Siete bravissimi, meccanici! Oh, per tutti i cacciaviti a croce! Sembra che qualcuno stia piangendo! Oh, guardate! Ci sono Max, il Monster Truck, e sua sorella più piccola, Molly! Andiamo ad aiutarli! Ciao, Max! Ciao, Molly! La giostra a girello non gira più! Tranquilla, Molly! La faremo girare di nuovo! Guardate, c'è la famiglia Camion! Ciao, camioncina! Ti serve aiuto per far volare l'aquilone? Forse mi è venuta in mente un'idea! Meccanici, ci serve un po' di olio e una chiave inglese! Molto bene, meccanici! Ora spingete! Non sono così veloci! Per tutti i bulloni! Mi gira la testa! Vediamo se ho avuto una buona idea! Siete pronti, meccanici? Fate piano questa volta! Funziona! Ottimo lavoro, meccanici! Ah, bene! Si stanno divertendo tutti! Ciao a tutti! Io sono Gekko! Noi stiamo andando a casa! Cosa? Quella è camioncina! Cosa succede, camioncina? Hai perso il tuo ciuccio? Non disperarti! Lo troviamo noi per te! Su, su, meccanici! Prova a cercare tra quei fiori rossi! Il ciuccio è lì? Non sarà dietro a quella siepe verde! Riesci a vedere se è lì? Eppure deve essere qui intorno! Mi dispiace, camioncina! Non troviamo il tuo ciuccio da nessuna parte! Blu! Ben fatto! Lo hai trovato! Ecco qui, camioncina! Alla fine è andato tutto bene! Grazie a tutti voi per l'aiuto! Ciao! Ciao! Che belli i vostri costumi di Halloween, meccanici! Siete pronti per fare dolcetto o scherzetto? Mi dispiace, devo finire di fare il cambio dell'olio a camioncina! Voi intanto andate, vi raggiungo tra poco! Dolcetto o scherzetto? Non vi darò nessun dolcetto, se prima non mi spaventerete! Io non ho paura proprio di niente! Principianti, che peccato dovrò mangiarmi questi dolcetti tutti da solo! Siete già tornati! Oh, mi dispiace tanto! Ehi! Che cosa c'è, camioncina? Ah-ha! Sì, questa è un'ottima idea! Saranno altri mostriciattoli mangiatori di caramelle? Lasciatemi in pace! Non voglio nessun... Ottimo lavoro, camioncina! Sei riuscita a fargli prendere un bello spavento! Felice Halloween, amici! Ciao a tutti! Stiamo aggiornando l'autolavaggio così spruzzerà colore! Ok, mamma camion, vai! Adesso dobbiamo solo aspettare che si asciughi! Che cosa facciamo? Che ne dite di giocare a nascondino? Uno... Due... Tre... Quattro... Cinque... Sei... Sette... Otto... Nove... Dieci! Pronti o no? Sto arrivando! Hai visto camioncina e i meccanici, mamma camion? Dove potrebbero essere? Eeeh! Quattro! Ho! Ho! Chu,ées l' patients Ho! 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 Dove saranno finiti? Magari vado a controllare qua giù! Vi ho trovati! Ora tocca a me nascondermi! Alla prossima! Ciao! Ciao a tutti! Camioncina è qui per giocare con i meccanici! Vi raggiungerò presto! Devo solo finire di cambiare le ruote a Fiona all'autopompa! A qualcuno serve una mano! Oh no! C'è un incendio e Fiona non può intervenire! Le sue nuove ruote non sono ancora arrivate! Che cosa facciamo? Ho trovato! L'autolavaggio! Camioncina! Ti piacerebbe essere un'autopompa oggi? Svelta piccola autopompa! Tranquillo, Trevor! Non avere paura! I pompieri di Jacob sono arrivati! Oh no! C'è una perdita! Prendi il mio posto, Rosso! Tutto risolto! Figurati, Trevor! E' ottimo lavoro, piccola! Sai essere davvero un'ottima autopompa! Ciao a tutti! Grazie, Rosso! Oggi è una giornata davvero molto calda! Guarda laggiù, Rosso! Camioncina e Mamma Camion vanno a fare un picnic! Ma Camioncina non ha affatto un bell'aspetto! Tranquilla, Camioncina! Forza, andiamo a vedere cosa c'è che non va! Ecco! Oh! Oh, ho capito qual è il problema! Sei troppo calda, Camioncina! Presto, meccanici! Portatemi dell'acqua! Oh, cielo! Non hai bevuto abbastanza acqua, non è vero? È molto importante bere tanta acqua quando fa molto caldo! Così va meglio! Ma secondo me sei ancora troppo calda! Mi è venuta un'idea! Rosso, per favore! Imposta il lavaggio a freddo! Molto bene, Camioncina! Va a rinfrescarti! Così va meglio! Ora potete tornare al vostro picnic! Passate una bella giornata! Ciao, ciao! Grazie, mamma Camion! Grazie, mamma Riciclo! Fin qui tutto bene! Ricordate, amici! Oggi è San Valentino! E dobbiamo aiutare Camioncina a organizzare una cena per le sue mamme! È un grande segreto! Quindi... Voi preparate tutto! E io terrò le mamme occupate! Molto bene! Ora i tuoi cerchioni sono puliti e splendenti! E forse è stato... Il vento! Bene! Ora diamo una controllatina ai vostri bulloni! Ecco fatto! Ho finito! Ta-da! Buon San Valentino, mamme! Oh, non c'è di che! Ma è stata tutta un'idea di Camioncina! Ottimo lavoro, Camioncina! Le tue mamme sono davvero molto contente! Bel lavoro, meccanici! Ora la nostra officina è bella pulita! Oh, sembra che stia arrivando un cliente! È la famiglia Camion! Mamma Camion, mamma Riciclo e Camioncina! Che non sembra molto felice! Un dentino traballante? Niente di cui preoccuparsi, Camioncina! Quando ti cadrà, potrai metterlo sotto il cuscino! E al tuo risveglio troverai una moneta d'oro! Oh, no! Camioncina ha starnutito via il suo dentino traballante! Oh, non preoccuparti! Noi lo troveremo! Su, su, meccanici! Spiacente, verde! Quello non è un dentino! Sta' attenta, gialla! Oh, abbiamo cercato per tutta l'officina! E non c'è traccia del dentino di Camioncina da nessuna parte! Aspettate un attimo! C'è un posto dove non abbiamo guardato! Ed è nello spolverino di blu! Ecco qua, Camioncina! Ora va a casa e mettilo sotto il tuo cuscino! E noi ci vediamo presto per altre elettrizzanti avventure all'officina di Gekko! Ciao! Ciao! Ciao a tutti! Bentornati all'officina di Gekko! C'è molto fango quest'oggi, quindi stiamo preparando l'autolavaggio! Guardate! Sta arrivando Camioncina per essere pulita ben bene! Ehi, ciao Camioncina! Lasciami indovinare perché sei venuta! Splish, Splash e Splosh! Acqua e spazzolone sono in funzione! Così non va bene! Sei ancora tutta sporca! Ma certo! Non l'abbiamo riempito con il sapone! Non si può pulire perfettamente senza sapone! E adesso che il carico di sapone è pronto, leviamo tutto il fango di torno! Ah! Ma che strano! I rulli avrebbero dovuto togliere le bolle di sapone! Oh! Ah, sì! Ci sono! Camioncina è ancora troppo piccolina per essere raggiunta dai rulli! Oh! Uh! Oh! Oh! Urrà! L'autolavaggio ha funzionato! E ora Camioncina è pulita e splendente! Saluti a tutti da Gekko! Ciao! Ciao a tutti! Io sono Gekko! È un giorno davvero speciale oggi! È la prima visita di Camioncina alla nostra officina! Quindi le abbiamo organizzato un extra super speciale benvenuto da Gekko! Ciao Camioncina! Ciao Camioncina! Sei un po' nervosa? Va tutto bene! Sei in buone mani! Vero meccanici? Ma... Camioncina è un po' nervosa di Camioncina! Oh! Camioncina! Aspetta! Oh no! Abbiamo fatto spaventare Camioncina! Camioncina! Non preoccuparti mamma Camion! Noi la troveremo! Presto meccanici! Dobbiamo trovare Camioncina! Oh povera Camioncina! Dove potrebbe essere? Ti stai nascondendo Camioncina? È perché sei nervosa eh? Sai una cosa? Anch'io lo sono! È la tua prima volta all'officina! Vogliamo che la tua visita sia super speciale! Scusa se prima ti abbiamo spaventata! Ma lo prometto! Ci prenderemo extra super cura di te! Che ne dici? Va bene? Le porte dell'officina si aprono in velocità! È ora di aiutare... Un veicolo in difficoltà! Ti auguro una felice giornata Camioncina! Sei stata molto coraggiosa! Non c'è di che Camioncina! Grazie mille per averci fatto visita oggi all'officina di Gego! Ciao! Bel lavoro meccanici! Ora la nostra officina è bella pulita! Oh! Sembra che stia arrivando un cliente! È la famiglia Camion! Mamma Camion? Mamma Riciclo? E Camioncina? Che non sembra molto felice! Un dentino traballante? Niente di cui preoccuparsi Camioncina! Quando ti cadrà potrai metterlo sotto il cuscino! E al tuo risveglio troverai una moneta d'oro! Oh no! Camioncina ha starnutito via il suo dentino traballante! E' un dentino traballante! Oh! Non preoccuparti! Noi lo troveremo! Su! Su! Meccanici! Spiacente Verde! Quello non è un dentino! Oh! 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 Sta' attenta, Gialla! Oh! abbiamo cercato per tutta l'officina e non c'è traccia del dentino di camioncina da nessuna parte aspettate un attimo c'è un posto dove non abbiamo guardato ed è nello spolverino di blu ecco qua camioncina ora va a casa e mettilo sotto il tuo cuscino e noi ci vediamo presto per altre elettrizzanti avventure all'officina di GECO ciao wow ottimo lavoro meccanici un'officina pulita è un'officina felice che strano è andata via la corrente deve esserci qualcosa che non va con i pannelli solari oh cielo guarda il sole è coperto dalle nuvole ma quelle non sono nuvole normali dobbiamo scoprire che succede prova adesso Dylan non riesco davvero a capire il tuo motore dovrebbe funzionare di nuovo ho seguito le istruzioni alla lettera buongiorno signor weasel va tutto bene qui si va tutto alla perfezione GECO basta io ci rinuncio lascia che dia un'occhiata a Dylan la cattiva notizia è che dovremo smontare il tuo motore Dylan ma invece la buona notizia è che nella mia ufficina ne ho uno nuovo che sarà molto meglio per te e anche per tutti gli altri perfetto ci servirà all'aiuto del sole e anche Dylan ne avrà bisogno questa batteria si caricherà con l'energia dei pannelli solari e intanto noi ti installeremo un fantastico motore elettrico ha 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 sei bellissimo Dylan ottimo lavoro verde un cliente pulito è un cliente contento e un pianeta pulito è sicuramente un pianeta più felice bene meccanici Max vorrebbe migliorare nel salto quindi dobbiamo dare più potenza al suo motore oh blu puoi andare a vedere chi ha bussato per favore chi è? spero tanto che apprezzerai il mio piccolo regalino Jack oh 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 che cos'è? un regalo? chissà chi me lo manda wow un nuovo cric per auto dai proviamolo subito Visto che ho messo una molla in quel cric, penso che lo troverai un po' rimbalzante! Meccanici! Grazie mille, meccanici! Ho l'impressione che quel cric non funzioni molto bene! Aspettate un attimo! Coraggio, Max! Prova a saltare! No! Visto? Tutto può servire a qualcosa! Ottimo lavoro, meccanici! Per tutti i cacciadigli a croce, meccanici! La porta dell'officina è incastrata per bene! Sei stata tu, Tilly? Guardate! È Prevor il trattore! Oh! Sembra che ti serve il nostro aiuto! Seguimi! Per tutti i bulloni! Ho capito qual è il problema di Treybor! Dobbiamo aggiustare i tuoi ingranaggi! Meccanici, ho bisogno che mi portiate un po' di olio! E... La chiave inglese extra-large di Nonna Geko! Sto che attenti, meccanici! C'è bisogno di muscoli superforti per sollevare questa chiave inglese! Fatto! Così va molto meglio! Per fortuna è stato semplice aggiustarli! Metti in moto, Trevor! Hai bisogno di forti ingranaggi per trainare tutto quel peso! Forse Trevor potrebbe aiutarci con la nostra porta! Forza, tirate, amici! Evviva! Ottimo lavoro di squadra! Ci vediamo presto, Trevor! Ciao!